Però che cos'hai? Cosa c'è? C'è questa tipa qui che non so se mi piace Però abbiamo tantissime cose in comune Le piace giocare i videogiochi Le piace pure montare video Le piace suona di Avenger Eppure i miei amici mi dicono anche che è quella giusta Però ho provato delle cose per delle ragazze in passato Che con lei non riesco Non so perché ma non so questa cosa qui che avevo con le altre ragazze E quindi non so se mi piace realmente Oppure non lo so Però per problemi di questo tipo c'è solo una soluzione Bevi Bevi, bevi che ti fa bene, bevi Questi sono i fuochi della vittoria È quella giusta Bevi, bevi, è quella giusta Ma non so se sia quella giusta Tu bevi, ci sono i pochi dati Ma io non sento niente dentro Bevi, bevi Io voglio che sia quella giusta Solo che dentro non sento niente Ho tipo quel vuoto che dice Vai Ma in realtà non c'è niente Perché non sento quell'emozione Che sentivo con le altre ragazze Magari di vuoto Che smettevo di mangiare Smettevo di dormire Pensavo sempre a loro Non sento niente Però dico È così perfetta Perché non mi piace Perché non hai bevuto Dai, bevi Non mi piace Il whisky È la soluzione a tutto